Allora, Presidente, ci sono delle criticità, una di queste coinvolge non solo Vicenza, purtroppo noi lo sappiamo. La sicurezza o l'insicurezza percepita o reale e riguarda certe zone in particolare anche del centro storico. Un messaggio è la gastronomia vicentina, dove la mettiamo ai primi posti, il famoso baccalà vicentino. Beh, questo sicuramente la parte della gastronomia, insomma la capacità di attrattività del territorio è indiscussa e quindi mi fa piacere che viene anche evidenziato da un telespettatore che dà questa indicazione. Ecco, tornando al tema di cui mi faceva cenno lei, è questo: io mi sono trovato nei vari incontri con gli operatori commerciali in passato, che si chiedeva come andava o meno. Il primo tema che balzava, non era come andavi in maniera specifica la tua attività, ma si rientrava sempre nel concetto sicurezza, no? O meglio, sicurezza reale e sicurezza percepita. Noi con Commercio siamo partiti anche, abbiamo fatto un incontro col questore, anche col questore precedente, ma anche col questore che a tutt'oggi, il dottor Salluzio, c'è un ottimo rapporto di collaborazione, ma abbiamo spiegato esattamente come erano le cose dal punto di vista oggettivo. È normale che Vicenza, rispetto ad altre città limitrofe, è stata abituata nel tempo a vivere in maniera molto serena e purtroppo questo acutizzarsi anche di determinate situazioni che per altre magari città limitrofe può essere quasi fisiologica, per Vicenza, per i vicentini, per i commercianti non viene accettata e non deve entrare nel DNA, non possiamo dire normale. Parlando naturalmente con i vari organi che rappresentano lo Stato su Vicenza, mi dicono che il tessuto sociale negli ultimi 10 anni è cambiato e quindi dobbiamo aspettarci anche delle situazioni diverse. Ecco, io penso che in realtà l'operatore commerciale e coloro i quali vengono a Vicenza non solo in centro storico nei quartieri devono non solo muoversi liberamente, ma pensare di acquistare in rilassatezza, di vedere insomma le cose belle che ci sono, di approfittare dell'ottima gastronomia che Vicenza e provincia naturalmente. Però questo degrado esiste e non è percepito un cambiamento. Sono stati aggiunti 3 poliziotti, se non sbaglio, che poi per la quale voi siete anche un po' rimasti... Noi abbiamo fatto un appello sia a livello nazionale, naturalmente a tutti gli esponenti, scrivendo a tutti gli esponenti che rappresentano il mondo vicentino a Roma, quindi onorevoli senatori, proprio per in qualche modo dare una mano a spingere in una richiesta, in un passaggio di questura. Noi siamo una questura in fascia B, è logico che il passaggio di una questura in fascia A permetterebbe un aumento di organico, quindi si sono trovate altre modalità per aumentare quelli che sono i numeri. È normale che e questo riguarda tutte le città venete, rispetto alla pianta organica probabilmente non ci sono gli organici a pieno. Avete fatto però un bando sicurezza, sì, nel senso che le dico anche come è nato questo bando sicurezza. È nato da un colloquio che c'è stato quando noi ci siamo trovati per quanto riguarda con il prefetto e il questore a suo tempo. Si parlava che tipo di contributo i commercianti potevano dare alla sicurezza, e in quel caso lì il prefetto, il dottor Caccamo, mi ricordava che la videosorveglianza poteva essere sicuramente un deterrente o comunque poteva contribuire in qualche modo a migliorare la situazione. Ecco, in quel caso lì, non le dico rimasi un po' freddo, ma quantomeno recepì sostanzialmente. Era un comitato per l'ordine e la sicurezza, calcoli che risaliva circa, mi sembra, un paio d'anni fa, in cui c'erano stati anche 2 episodi particolari che avevano riguardato ad esempio la pasticceria Soraru in centro città, in cui c'era stata anche un'aggressione da parte del proprietario, quindi insomma era una situazione particolare. Ecco, in quel caso lì ritornai a casa, ragionai un attimo e dissi: beh, è logico che non solo dobbiamo chiedere, ma dobbiamo dare anche un contributo. Il contributo si è verificato, perché è logico che io non posso dare un'indicazione agli operatori commerciali di installare il sistema di videosorveglianza, però naturalmente ci sono dei costi, quindi in qualche modo per andare incontro anche agli operatori commerciali a queste richieste in maniera organica, come con Commercio, visto che sono anche
consigliere di giunta della Camera di Commercio, abbiamo promosso un bando sulla sicurezza che devo ringraziare anche. Quindi un aiuto economico agli operatori per acquistare delle telecamere, sì, giusto? Sì, quindi questo è importante. Calcoli che abbiamo stimato un costo medio per un negozio di 80 metri quadri con 3 telecamere orientativamente intorno ai 2.000 euro, quindi abbiamo pensato di dare un contributo di 1.400 euro con una spesa minima di 2.200 euro, quindi un contributo importante del 65%. Oltre a questo, la cosa che a me è piaciuta molto è anche la possibilità integrativa di ulteriori 600 euro se c'è poi un collegamento con le forze dell'ordine. E qui arrivo anche a un'altra cosa importante, perché oltre a essere da deterrente, diciamo, per possibili atti predatori che si possono creare o che si possono avere in determinate zone, l'obiettivo è anche quello dell'intervento just in time delle forze dell'ordine nel momento in cui si crea questo episodio, questo atto sostanzialmente. L'auspicabile speranza che possa cambiare qualcosa. Leggo un messaggio che è arrivato poco fa, eccolo qui: questo agosto che lavoravo con il caldo che faceva ho passato dei bellissimi weekend sull'altopiano, almeno si respirava e si mangiava bene, scrive questo telespettatore. Sì, a conferma dei dati che abbiamo anche noi nell'altopiano, anche il Ferragosto c'è stato, non solo il Ferragosto, ma a partire diciamo dall'8-10 agosto, insomma, tutti coloro i quali cercavano un wellness specifico relativo sia un wellness di benessere sia dal punto di vista climatico sia dal punto di vista anche di determinato tempo di relax o comunque di passare del tempo, sicuramente ha scelto l'altopiano. L'altopiano è stato premiato, devo dire che io sono capitato. Ma anche perché ha organizzato, insomma, c'è stato un evento anche recente che riguardava la gastronomia. C'è anche Made in Maiga, è appena stato, esatto, credo che chiuda questo quindi weekend. Purtroppo i centri storici tutti sono ormai stereotipati, se si guarda il commercio ovunque gli stessi negozi e marche, perché solo loro possono permettersi quelle location, dovrebbe esserci più identità territoriale, scrive Franco. Ecco, io con Franco sono anche d'accordo, no? Allora, diciamo c'è un duplice problema. Da una parte è che le vie principali hanno dei canoni di locazione tali per cui difficilmente possono essere supportati ormai dall'imprenditore locale, almeno che se non organizzato in più, diciamo, strutture commerciali, ma il singolo negoziante che apre oggi in Corso Palladio ha un po' delle difficoltà, questo è vero. Questo però è peccato, perché è vero che impoverisce l'offerta. Sì, però io la penso anche in un altro modo, no? Penso magari diciamo la via principale, che magari in alcune situazioni può essere preclusa diciamo agli imprenditori locali, ma poi non c'è solo Corso Palladio, ci sono tutte le vie limitrofe. Ecco, io penso che la vera ricchezza che la città può fornire è non solo una via specifica, ma tutto il contesto del centro storico, nel caso di Vicenza ad esempio all'interno delle mura duecentesche. Ecco, in quel caso lì, e questo noi ci stiamo ragionando, stiamo sempre pensando il più possibile, è che tipo di identità noi vogliamo dare come città di Vicenza, che è differente rispetto alle altre. Ecco, se noi riusciamo a trovare un fil rouge per cui la nostra città ha delle caratteristiche indiscutibilmente diverse dalle città vicine o comunque da altre situazioni commerciali, ecco, noi saremmo comunque vincenti. Per cui per me lo spazio anche per altre attività c'è, ci sarà, e concordo con Franco che dobbiamo in qualche modo diversificare, perché sennò si arriva a un concetto stereotipato e noi vogliamo vivere in un centro storico che sia in realtà diverso. Ma il problema poi diventa sempre lo stesso, ne parlo spesso anche col presidente regionale, che perché vai nel centro commerciale? Perché tanto la marca da una parte la trovi anche dall'altra, non paghi parcheggio, non hai problemi, sei coperto fresco o caldo a seconda di quello che scegli, e lì trovi comunque, risolvi le questioni che hai da risolverle. In centro ci vai, però se non piove, se non è troppo caldo, se non è troppo freddo, se non qua, se non è... Invece se ci fosse un'offerta diversificata, ma soprattutto se Vicenza ha ampliato 1 o 2 vie, le ha ampliate rispetto ad anni passati, ha invogliato a incanalarsi fino ad arrivare a determinati punti dove prima non si arrivava, è ampliare il centro storico, cioè le persone hanno piacere a
camminare, a muoversi, a passeggiare, non a far vasche solo. No, concordo che per cui bisogna spingerle con il tappeto rosso per terra come per lei Natale. dice, no, occorre presentarsi in maniera sempre o fare più degli appetibile. eventi che portano fuori dalle consuete mete. Guardi, per cui... le dico una cosa, ci siamo trovati con 2 assessori della Giunta che sta portando avanti a Vicenza, ci elencavano, no, tra eventi importanti, piccoli eventi, non solo diciamo in centro storico ma nella città di Vicenza, si parlava di 360 eventi su 365 giorni. Ecco, poi sappiamo che gli eventi core, quelli più importanti, sono naturalmente, come posso dire, sono un attimo più ridotti, però occorre naturalmente fare sistema e poi farli conoscere a questi eventi, esatto, perché lei ha citato una cosa di cui io ho scoperto solo guardando il vostro sito, ma non ero a conoscenza, poi mi sono confrontata con altre persone, ho scoperto che nessuno lo sapeva. Interessante la Notte Rosa di Vicenza, per carità, a 2 passi da Padova, uno non sa cosa fare, perché no, vado a dare un'occhiata tempo permettendo, però bisogna anche che le persone sappiano di questi eventi, perché hanno a volte fame di provare emozioni diverse, di avere situazioni dove immergersi, però se poi non si conoscono queste benedette situazioni, e l'altro, questo è un problema veneto tipicamente. Guardi, ci sono tantissimi diciamo, sistemi comunicativi, parliamo dei social, Facebook, Instagram, parliamo naturalmente dei giornali locali, parliamo della TV locale, delle TV locali, parliamo ad esempio del nostro sito easyv.it, in cui ad esempio anche l'aspetto turistico viene valorizzato. L'aspetto turistico viene valorizzato, abbiamo definito dei protocolli di intesa non solo con Vicenza ma anche con tutti i comuni contermini, perché la ricchezza ripeto, è data anche da altre realtà, assolutamente. Esatto, da tutte le altre realtà. Io la devo interrompere perché siamo giunti al termine, quindi mi danno segnali di siamo andati molto insomma in velocità, quindi, sarebbero tantissime cose da magari avremo ancora modo di parlarne, comunque già aver buttato l'accento su alcuni aspetti è molto importante, e anche il fatto che poi si stia facendo, tanto per aspetti non propriamente fantastici come la sicurezza, però si sta facendo qualcosa, e poi naturalmente per il Concludo turismo. per dire una cosa che a noi sta molto a cuore, ad esempio la parte dell'urbanistica. Ecco, noi pensiamo, e questo lo stiamo ragionando sia a livello anche nazionale, siamo in linea col progetto Ci dica tutto veloce. Ecco, in maniera molto veloce facciamo dei webinar per quanto riguarda l'urbanistica, perché pensiamo che se vogliamo avere un futuro non solo per il centro storico di Vicenza ma anche per le cittadine, dobbiamo pianificare in maniera ordinata il nostro territorio, avendo le idee molto chiare di come la centralità dei negozi è fondamentale per lo sviluppo organico delle città. Assolutamente, anche un'omogeneità urbanistica importante. Quindi siamo i primi in Italia anche su questo. Bene Presidente, buon lavoro, grazie di essere stato qui con noi. Molto gentile. Cari telespettatori, grazie di aver partecipato, rivedete poi sul web, sul nostro sito, su YouTube la puntata. Buon proseguimento, buon fine settimana. Grazie ancora a voi.